Cosa farò soletta in questo mondo, orché da tutti sono abbandonata. Non mi vuole più il primo e né il secondo, oh madre mia, m'avete rovinata. Voglio strapparmi questo crine biondo, nel mare voglio batte una capata. Randaccio non mi vuò, né tiraloi, o taranzone, sposatemi voi. Io caso non mi può che a me s'adatti, quantunque combattuta nel duello. Da giovanotto li so fare scatti, e quel che più importa so anche bello. Ma se... ma la sua... ma la sua dote io vuol che si contratti, il giorno prima che gli dia l'anello. Cosa mi importa a me che tu sia bella, ma mi preme la dote e tira quella. Vieni dunque notaro a porta i fogli, che questa storia la vuol far finita. Stai bene attento a non fare imbrogli, 6.000 lire al dì che si marita. In più una casa con tutti gli spogli, la lascio erede dopo la mia vita. A Taranzone 1.000 lire l'anno, e a chi non l'ha voluta sia il suo danno. Ecco, bell'è finito il mio contratto, state attenti, vi leggo la partita. Per mano di notaro a geppe fatto, lascia erede Belinda che si marita. 6.000 lire li son nell'atto, e tutti gli spogli a fine di sua vita. A Taranzone i soldi e la fanciulla, peccato che sia vecchio e non gli fa nulla. Dunque, voi avete inteso, brava gente, terminato di leggere la scrittura. O di firmarla resta solamente, e questo a Geppe daremo la cura. O Taranzone, state allegramente, e tu Belinda non aver paura. Niente e nessun per ora mi darete, chi mi paga verrà come vedrete. Belinda del tuo zio sei fatta erede, senza vedersi egli è restato a laccio. Ora sta a veder cos'altro chiede, prima di maritarti a quel vecchiaccio. Perché la gente, se questo succede, diranno che tu hai proprio il calcinaccio. E tutti quanti ti canzoneranno, e poi la scampanata ti faranno. Non per comando e né per tuo consiglio, questo passo oggi fa la tua figliola. Ma ho detto di pigliarlo e oggi lo piglio, mantenere la voglio la parola. Sento che fa la gente un gran bisbiglio, ma nel mondo non voglio star più sola. Ciao! Ma or che sposo questa giovanetta, Lorenzo porta il fiasco e la mezzetta. Grazie.
pronto con il mio servito. Chi è questa donzella che avete intorno? È la mia moglie, l'avete capito. Lei resta con me la notte e il giorno. Per Montedomini fate lo spedito. Succede alle civette d'oggigiorno. Un vecchio ha preso per non esser sola, ma tira su col naso e stenta in gola. Ora poi sì che mi trovo contento, avendo questa giovanetta al fianco. Le tasche ho piene d'oro ed argento, e prima non avevo mezzo franco. Libero il passo e muovo quel momento, non mi pesa più gli anni e il crine bianco. E se la morte a venir non le sta, spero un altro anno far bruna anche questa. Randaccio, vedi questo testamento, se tu sapessi cosa contiene. Devi sapere che questo è un documento scritto in Grecia e registrato a Atene. Son 20.000 scudi e 700, di tutto erede sei, tutto a te viene. Te li lascia davvero un gran signore, senza sapere il motivo e la ragione. Benedetto chi fece sto contratto, più bella sorte non mi poteva toccare. Nel testamento è però scritto un fatto, leggi se te ne vuoi assicurare. O vedete che a tutto io m'adatto, perché voglia non ho di lavorare. Si tratta di sposarsi ad un'anziana che non l'abbia a trovar qualche befana. Se tu vorrai seguire il mio parere, davvero amico, io voglio aiutarti. Perché l'eredità tu possa avere, tu devi con Brociona maritarti. Se non mi disdirà, ci avrà piacere, giovane e ricco, potrà amarti. Brociona dunque non avete capito, se genero sarà, sarà marito. Conosco che operai fuor di giustizia quando la figlia mia vi è vinegato. Non conoscevi voi la mia malizia, che di Randaccio ero innamorata. La legge han fatto con troppa ingiustizia, però la donna al mondo è disgraziata, che all'uomo non si vuole dichiarare, ma questa legge la farei mutare. A prender moglie anch'io mi son raddotto. Vo sapere chi son questi signori che chiaman loro erede a un giovanotto col patto che una vecchia poi si sposi. Ma però conto di vincere al lotto e ridere farò tutti curiosi. Ce ne son tanti che per interesse presero moglie ed io farò lo stesso. Via questi sozzi, via queste gonnelle, oggi brucio la rocca e il fuso trito. D'oro voglio comprar le campanelle e di seta vo comprare un bel vestito. Ed il rossetto mi darò alla pelle, ch'io possa piacere al mio marito.
ben pettinata, con si ricchi panni, tornata sembrerò di 18 anni. Dunque, progiona, se in ordine siete, io son pronto ed ho portato i chicchi. Oggi la sposa mia diventerete e domani saremo fatti ricchi. Dunque, randaccio, se ben mi volete, lascia che io dal contento un salto spicchi. E l'albero girando, o del pruscello, dammi il cinquale e ti darò l'anello. Amici, ho succhiellato una primiera, col testamento in tasca i danari. Il testamento parla in questa maniera, eredi di Randaccio i figli cari. Una vecchia sposato per ballera, se leggere non va, vada e impari. La cosa mi è riuscita a meraviglia, Lorenzo, porta il fiasco e la bottiglia. Dai! In furbia questo mondo fa fortuna alle spalle dei gonzi e gli ignoranti. E noi altri si stenta e si digiuna senza trovare la via d'andare avanti. Perché diritte non ce ne va una, lasciate che vi dica tutti quanti. L'ha sposata una vecchia per la dote, invece l'è rimasto a tasche vuote. Signori, il mio bruscello è terminato. Vi chiedo scusa se non v'è piaciuto, se malamente l'abbiamo cantato, abbiamo fatto quel che si è potuto. Più che un novizio l'ha inventato, a tutti quanti vi porgo un saluto e vi ringrazio che ascoltarmi siete, meglio un altro anno vi divertirete. Dopo l'unica eruzione, torna in bocca un riso.